è arrivato il momento di darvi una bella notizia e credetemi ve la do con tutto il cuore con tutto il cuore è il titolo del nuovo lavoro discografico di Carmelo Zappulla 10 canzoni realizzate con tutto il cuore con tutto il cuore Carmelo Zappulla da oggi in tutti i migliori negozi di disco questo lavoro ve lo dedico con tutto il cuore firmato Carmelo Zappulla